Buongiorno mister Buongiorno. Allegretti, vigilia della 32esima partita di campionato, si torna finalmente a giocare dopo una domenica di sosta forzata. Su cosa hai puntato per ritrovare comunque la concentrazione e la carica per affrontare adesso questo ultimo tour de force? Ma sul fatto che arriviamo da 2 sconfitte, sul fatto che giochiamo un derby e quindi una partita importante, e sul fatto che abbiamo voglia di fare risultato perché il campionato non è finito e quindi dovremmo essere bravi e attenti ad affrontare una gara difficile. Dicevi benissimo, derby con il Vigasio, l'unica delle tue squadre venete in questo girone è principalmente di marca lombarda. Anche da qui arrivano ulteriori motivazioni, poi quando è un derby i punti valgono anche doppio. Sì, diciamo di sì, anche se il nostro percorso, al di là del derby, che è appunto una partita importante, come abbiamo detto, deve essere determinato in queste ultime 7 partite dalla ricerca di risultati, di prestazioni che possano servire ad ognuno di noi, alla squadra, al club, per fare sempre meglio. Nel calcio servono motivazioni per non fermarsi a fare ragionamenti su quello che è stato, perciò dobbiamo essere bravi in questa partita e per quelle che seguiranno a trovare le motivazioni giuste per scendere in campo e dare il massimo come abbiamo sempre fatto, ma arrivando appunto da 2 sconfitte, essere consapevoli che dobbiamo fare qualcosa di più. Oltre alla motivazione, in queste 2 settimane comunque hai avuto modo anche di recuperare un po' dal punto di vista fisico alcuni giocatori che sono determinanti per questa squadra, ma che nell'ultimo periodo per un motivo o per l'altro non hanno potuto dare il loro contributo importante. Ci siamo allenati e bene, quindi non recuperiamo nessuno dal punto di vista numerico, anzi perdiamo Brighenti in quanto squalificato, però è chiaro che lavorando senza la partita siamo riusciti a fare determinate cose che servono per ritrovare quella brillantezza che ultimamente avevamo un po' perso. Nel Vigasio, vista anche la partita d'andata finita 0-0 con il rigore sbagliato proprio di Capitan Brighenti, c'è qualcuno in particolare da temere? Beh, c'è più di qualcuno, ha degli elementi sicuramente importanti, avranno delle motivazioni per quanto riguarda la salvezza, che quindi è un obiettivo che stanno inseguendo. Noi sappiamo cosa vuol dire perché ci siamo trovati nelle condizioni di dover ragionare per fare punti per forza e quindi dovremo essere, come ho detto, attenti e capire il tipo di partita che verrà fuori anche in base al terreno di gioco, adattarci velocemente, ma questa deve essere una partita nella quale si va alla ricerca del risultato per una serie di motivi, ma soprattutto per noi stessi. Grazie mister. Grazie.